Eccomi qui con voi oggi per presentare la ricetta di fave, piselli e carciofi. Gli ingredienti sono per questa ricetta dei bellissimi carciofi, le fave fresche, i piselli freschi, una cipolla rossa, uno spicchio d'aglio, un po' di prezzemolo, dell'olio, sale e pepe quanto basta e del brodo vegetale che andremo ad aggiungere in fase di cottura. Andiamo alla pulizia dei nostri ingredienti. Abbiamo pulito tutti i nostri ingredienti. I carciofi li abbiamo privati delle foglie esterne più dure, li abbiamo tagliati a pezzetti e li abbiamo messi in acqua e limone per non farli ossidare. La cipolla l'abbiamo tagliata, l'aglio pulito ed ecco le nostre fave e piselli sgusciati. Vedete? Come potete vedere sono freschissimi. Andiamo ora ai fornelli per proseguire la nostra ricetta. Mettiamo dell'olio nel nostro tegame fino a coprire tutto il fondo. Aggiungiamo la cipolla e lo spicchio d'aglio. Andiamo a mescolare e lasciamo soffriggere per una decina di minuti. Nel frattempo andiamo a scolare i carciofi precedentemente messi in acqua e limone. Aggiungiamo al nostro soffritto le fave e i piselli e facciamo soffriggere per una decina di minuti. Aggiungiamo un po' di pepe. Questa ricetta prevede un tempo di cottura medio di circa 30 minuti, in quanto le fave e i piselli sono freschi e hanno bisogno di un pochino più di cottura. Aggiungiamo ora, dopo una decina di minuti, un po' del nostro brodo di cottura e i nostri carciofi. Andiamo ad aggiungere ancora del brodo di cottura e lasciamo cuocere per una ventina di minuti, mescolando saltuariamente. Copriamo con un coperchio e lasciamo cuocere. Come già detto in precedenza, è un piatto che richiede la cottura di almeno 30 minuti. Controlliamo. Come potete vedere, il nostro piatto è quasi pronto. A questo punto aggiungiamo per ultimo un pochino di prezzemolo . E aggiustiamo ancora un po' di pepe. Mescoliamo perché il nostro piatto ormai è pronto. Spegniamo il fornello e andiamo a impiattare. Eccoci pronti a impiattare le nostre fave, piselli e carciofi. Ne prendiamo un cucchiaio e impiattiamo.
qualche fava. Aggiungiamo un filo di olio extravergine di oliva e a tutti un buon appetito!